Ci siamo, passo della colma. Come siamo? Siamo carichi o no? Oh no! A few moments later. Dimmi, cosa vedi? Un pirla.
credere. No, Cosa ce l'ha ha fatta, fatto? non ci posso credere nemmeno io. Madonna che pieghe col tassello. Raga, col tassello ho fatto delle pieghe. Sì, ma te c'è il semitassello, io col tassello mi partiva via le gomme, guardate che tassello che ho qua. Almeno le gomme le ho chiuse. Che merda che gli abbiamo dato. Come cazzo sono? È appena volato il nostro amico, stiamo andando a cercarlo. Fra, ci sei? Porco, fra, ti sei salvato. No, fra, mi sono spaccato il piede. Male al piede? Dobbiamo spostarci dalla curva. Appoggia la moto, te la porti a noi. Anch'io, porco zio. Frena sta moto di merda. Tranquillo, tranquillo. Siamo Siamo qua. giocando di... Danni. Danni. Allora raga, non abbiamo la registrazione, ma la dinamica era questa. Lui non si è fatto quasi niente. Lui è arrivato full gas qua. Ok? Se vuoi te la riproduco. Adesso arriva quel Questa... che prendi l'XE. Questi sono i segni. Manu, spiega com'è che era. Lui si è tenuto al guardrail così. Adesso vuole gelare. Spiega bene Manu com'è che te... Era così. Cioè, rendiamoci conto. Si è tenuto qua, se no guardate che volo che c'era. Assurdo. Guardate che volo che Arriva. Guardatelo lo zoppo. Arriva il superstite. Chuck. Buono. Ma cosa è successo? La copertina faccio così mi Vai, vai. della Madonna. Scegli il meglio. Scegli e Campus. Scegli moto elettriche. A me sono frenato, Signora, sono spente! Sono spente! Ma io non lo so sta gente qua. Moto elettriche! No! No! Five minutes later. No! Non è vero. Com'è? No. Oh. Niente. è andato. È andato. Questo è il ballo del qua qua, il davvero che sa fare solo qua qua qua. Fra, no, non va giù, non mi sentivo là che girava male. No, cazzo, Abbiamo smontato la pancia. Andiamo a vedere un po' i danni. Stirati. La grippata c'è.